Mamma mia, cos'ha di diabolo i drop? I drop, i boss, eccetera eccetera Comunque grazie Peter per i 5 mesi TVB Thank you, thank you so much Io sono un missile Ma come sono morto? Oh sì Oh shit Boom, headshot Niente va mai come deve andare Che vita di merda Volevo fare la scenica Dai Proteon Te mi sembra una pippa Ma dai Vabbè ma quanto sono rotti i salti Te se non insta schiacci la doppia La seconda volta e le uno Minchia Lo stregone non vola Lo stregone non vola